Massi, Massi l'hanno fiatta! Questo ragazzi... Sì, è incredibile! Una bella gentellina, no? No, perché qui ce l'hai una sola! Eh sì, io portando via il giabattino! Vai, vai! Vai, vai! No, non mi fa rire, sì! Vai, vai! Vai, vai! Ambe, ambe! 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 Grazie a tutti Grazie Bello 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 Stai attaccato? No attaccato sarà dura No attaccato è sempre attaccato No no Sì sì lo provo sì Grazie a tutti Stai attaccato Stai attaccato Stai attaccato ah bello ah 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 al bivio dai al bivio dai mi schianto MW FU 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 Grazie a tutti. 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 Bravo, finito. Grazie a tutti.